Si accomodi, signora Banducci. Oh, come morbido. È nuovo? No, è lavato con perlana. Ah, come un eccarezzo. Bellissimo, morbidissimo. È nuovo? No, è lavato con perlana, ammorbidisce molto. Vuole approvarlo? Che giornata bestiale. Molto morbido, è nuovo. No, è... Lavato con perlana. Davvero un bel esemplare. Perlana e perlana bella aurora. Una morbidezza tutta da scoprire. Passaparola. Passaparola.